Oggi possiamo lenire quel dolore, riconquistando le terre cadute sotto il gioco degli invasori asburgici. Prega per me, mamma. Prega per il regno d'Italia. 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 Cassetta medica, ecco. Cassetta medica, ecco. Cassetta medica, ecco. Forza con la cassetta medica. Cassetta medica per te. Cassetta medica, ecco. Ecco una cassetta medica. Forza con la cassetta medica. Conquistiamo quell'obiettivo. Lancio la granata, occhio! Cassetta medica! Cassetta medica. Rimetita in sesto. Cassetta medica. ? L'obiettivo non deve cadere, difendiamolo! Stiamo perdendo le obiettivo. Il amico sta saltando l'obiettivo! Difesa, difesa! Ecco una cassetta medica! Vuoi che corri le tue ferite? Cassetta medica per te! Cassetta medica, ecco! Uomini, difendete l'obiettivo! Cassetta medica, eccola qui! Stiamo perdendo le obiettivo. Cassetta medica per te, amico! Sì, sì, grazie amico! Abbiamo perduto le obiettivo. Conquistiamo l'obiettivo! Sì, grazie a tutti! 50 nostri soldi restano. Sono un po' di mamma. Non è un po' di mamma. So, c'è certo? Sì, grazie a tutti! Sì, grazie a tutti! Andiamo a tutti! Ancora, a tutti! Ancora, a tutti i miocchi. Non è venuto! È un po' di mamma! È un po' di... Ma관, siete i loro... Conquistiamo subito l'obiettivo! Conquistiamo quell'obiettivo! Buon lavoro, ragazzi! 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 Rischiamo di perdere l'obiettivo! Difendiamolo! Buon lavoro, ragazzi! Buon lavoro, ragazzi! Buon lavoro, ragazzi! RETURN TO THE COMBAT AREA RETURN TO THE COMBAT AREA RETURN TO THE COMBAT AREA BEAUTIFUL Conquistiamo l'obiettivo! Sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. But this fight is not over. If we pull together like true Italians, then these walls of rock that face us, they will crumble and the Empire will fall. We are being reinforced with an airship. We are being Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, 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 sì! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 We have secured the sector. Noi difenderemo l'obiettivo. 50 of our soldiers remain. Conquistiamo l'obiettivo. Noi difenderemo. Noi difenderemo. We have 20 of our soldiers remain. Noi difenderemo. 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 Allora siamo ieri da conoscenza. Noi difenderemo. Nelio, tutti. Non si vuole. Noi difenderemo. We are being reinforced with an air shield. Grazie a tutti. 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 We have lost. Grazie a tutti. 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 Scegliere Soldati! Io ho manito! Io ho manito! Scegliere! Scegliere! 20 Attackers, Rene. Scegliere! Man kann das! Mein letztes mal! Sichert an sich reden! Ich versteh keins mal! Noi! This triumph will be a turning point. Imperial forces all over Europe will hear of our victory and shout out the name of the emperor. We are an inspiration, brothers. This is an historic day. One can only speculate what an Austro-Hungarian victory would have meant for the future of Europe. It is possible success could have united the crumbling empire. Allowing the Habsburgs to keep control of their countries, races and ethnicities for at least a few months longer. The Habsburgs to keep control of their countries. Grazie a tutti.